Ogni mattina, al risveglio, recita la preghiera di San Francesco per ritrovare la Gioia. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Signore, apri le mie labbra e la mia bocca, proclami la Tua lode. Dio, Tu sei il mio Dio, all'aurora ti cerco. Di Te assete l'anima mia, come terra deserta, arida, senza acqua. Al mattino, Signore, fammi sentire il Tuo amore. A Te innalzo l'anima mia. Fammi conoscere la via da percorrere nel giorno, perché confido in Te. Concedi di trascorrere questo giorno nella gioia e nella pace, senza peccato, perché, giunto a sera, possa lodarti con cuore puro e riconoscente. Ispira i pensieri, le parole e le opere perché, in questo giorno, possa essere gradito alla Tua volontà. Donami un cuore generoso, perché diventi riflesso e testimonianza della Tua bontà. Insegnami a riconoscerti presente in tutti gli uomini, soprattutto nei poveri e nei sofferenti. Donami di vivere in pace con tutti e pregustare fin d'ora la Tua beatitudine, mediante la fede, la speranza e la carità. All'aprirsi del giorno, la nostra mente si rivolge a Te, o Signore Santo, poiché, nel pensiero di Te, inizia ogni nostro mattino. Ti sia gradito l'omaggio fedele della nostra preghiera. Donaci, all'inizio del giorno, di saper pensare a Te. Il Tuo volere sia luce ai nostri passi e il nostro cammino non si allontani mai da Te. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.